Noi liberati di prima pattuglia. Eh sole? Ok. Essere un'altra pattuglia? Dove essere? Ve l'hai visto? No, no. Noi abbiamo ammazzato prima la pattuglia solo. Eccoli! Vai a destra, fratello, attraverso, attraverso. Merda! Non è stato finito? Ma che a me è successo? Ma è solo sulla rotamica. Spalla copertura, spalla copertura. Dove stanno? Dove stanno? Ce l'ho visto? Guarda. Aiai, mi siamo fatto male piedi. Dove ne prendi il braccio? No, no... Avessi... Grazie per la visione